Renato Rascel vinse il Festival di Sanremo, l'abbiamo già detto. Suo compagno in quell'avventura fu un urlatore, pensate un po', così si diceva allora. Tony Dallara. Tu sei romantica, amarti è un po' vivere nella semplicità, nell'irrealtà di un'altra età. Tu sei romantica. Perché ti tagliano fuori? Ma che roba? E che ne so, forse volevano farmi diventare più magro. Non so, vedi, la metà. Roba da muovevi anche tanto. sì, no, sì. Cioè io avevo sempre questo Giocavi a modo di morra, fare, ecco. E invece mi ricordo che il regista dice non devi fare così, sennò viene sfocata la mano. Allora dovevo fare così. Tu c'eri. Penso un po' come uno può fare così. Sembra quasi uno senza braccia. Era un'alta televisione, c'erano meno mezzi. Ma tu hai sempre cantato così? Ho sempre cantato così. Ti sei ispirato? Beh, chiaramente ognuno di noi ha sempre un'idea, si ispira a qualcuno. Io mi ispiravo a Frankie Lane, però io cantavo così, cioè avevo proprio voglia di cantare l'amore, la gioia a voce piena, cioè a voce forte, cioè gridare l'amore. E mi ricordo quando andavo nelle sere da ballo qui a cantare, ne hai fatte tante. perché noi appunto veniamo dalla sera da ballo, per noi la scuola era la famosa sera da ballo, cantavamo di tutto. Sai cos'è il di tutto? Sempre tutto. con questa grida. Sempre. E ogni volta quando si finiva la serata mi ricordo quello lì, il caposala, mi diceva ma Vusa no, ma stai contento a Vusa, esci fuori. Ma scusa, se io canto così, ma canta un po' più sia d'asi, ma io canto così, è inutile. Cioè, ogni volta, ogni sera mi diceva sempre le stesse cose. Ma tu non venivi dal sud, ti chiamavi Lardera, lui ti parlava in dialetto milanese? Mi chiamo Lardera. No, perché vedi, io sono un mezzo sangue. Mio padre milanese, Lardera, e mia mamma Lucia De Socio. Perciò io sono nato a Campobasso, appena nato sono venuto qui a Milano. Ma l'Italia allora era unita. Era unita? Chissà adesso, ma vediamo. Senti un poco, la canzone che ti ha rivelato è Come prima. Come prima, il mio biglietto da visita in tutto il mondo. E poi, vabbè, Poi la Ghiaccio Novia, Bollente, Ghiaccio ti Bollente, ti dirò, Brivido Blu, Cinzia Giulia, Non passa più, Bambina Bambina. Con te e sono tanti nati altri. Celentano, Tutti Mina, sono nati tutti dopo di in me. quella generazione. In quel momento lì. In quel momento. Gaber, Iannacci, E poi davamo tutti a Santa Tecla. A ballavi cantare. anche tu? No, io vedevo gli altri ballare, facevo ballare gli altri. E poi cosa è successo? E niente, io ho continuato a cantare, a andare in giro nel mondo, a portare la canzone, cioè le mie canzoni italiane in tutto il mondo, dove vado spessissimo, sempre in Giappone ancora adesso. Canto anche in giapponese, in turco, in greco. E in milanese? In milanese, vabbè. Poi inglese, francese, spagnolo e compagnia. Turco, non è che... non si direbbe, no, canto invece. in 8 lingue. Non si direbbe, ma è vero. Se vuoi un piccolo saggio lo posso fare. In turco? In turco, sta bene? sì, fai in turco. Ah, che è vero, se c'è qualche turco. Allora, una canzone che si chiama Dünya Durmadan. Dünya Durmadan, Dünya. Perché ti ridi tu? Ma no, Dai, di allora, Sesto San Giovanni. No, questo, che sei San Giovanni. Allora ti canto un pezzettino in giapponese, perché io ci tengo moltissimo al Giappone e ai giapponesi. Si chiama Omoide e pensa che Omoide vuol dire ricordo nella nebbia, perciò a Milano. Che fa? Anatato, Aruita, Anomicini, Yogiriga, Tsumetaku Nagareteta. È vero. Sto vecchio, Ogni volta. vecchio, No, ma ti a giuro. spettacolo che torna sempre. Ma ti giuro, ogni volta che canto in giapponese mi guardano male. Giuditta, adesso... ha detto che Renato era un uomo romantico. Ecco, no, Ti difatti... prego di ritornare nei binari. No, ma io vorrei dire questo, che oltre alle altre mie canzoni che io ho portato in tutto il mondo, è romantica. Prego. In tutto il mondo. Eccola qua. Bambina bella, sono l'ultimo poeta che si ispira ad una stella. Bambina mia, sono l'ultimo inguaribile malato di poesia.
e voglio bene a te perché sei come me, romantica, tu sei romantica, amarti un po' di vivere nella semplicità, nelle realtà di un'altra età. Tu sei romantica, amica delle nuvole che cercano lassù un po' di sol, come fai tu. Tu sei la musica che ispira l'anima, sei tu il mio angolo di paradiso per me, ed io che accanto a te sono ritornato a vivere, a te racconterò, affiderò i sogni miei, perché romantica tu sei. Tu sei la musica che ispira l'anima, sei tu il mio angolo di paradiso per me. Tu sei romantica, amica delle nuvole, a te racconterò, affiderò i sogni miei, perché romantica